Perfetto piuttosto magnanimo, perciò ti lascerò una scelta, invece di proseguire verso l'umiliazione e la morte, lascerò che tu te ne vada via, in cambio di una dichiarazione firmata in cui rendi testimonianza della mia intelligenza superiore e ammetti che io ti ho dato scacco matto, oh la cassa resterà di ostaggio ovviamente, come segno del tuo fallimento. Oh santo cielo, puoi provarci davvero? Molto bene, ma questo è un'opetta forte detective, il mio capolavoro, il mio Nygma plus ultra, Nygma ma ma plus ultra, allora accompagniamo quella inesplicabilmente gigantesca matto di ocatto nel viaggio di questi ultimi. Ci siamo, cavaliere oscuro? La tua teutomunico, la tua maia dei porci, l'hanno prima di fatta. Esatto detective, mai più veloce, dritto verso la sconfitta. Sia chiaro detective, questa non è la sorpresa, la sorpresa. Ammira il tuo spazio. Cosa? È impossibile! Non può essere! Dovevi cadere a morire? Avevo perdonato la curvatura con precisione! Ho l'equazione proprio qui! Ma non capisco! Mi fanno di essere ancora vivo! Ma certo, hai avuto fortuna! Non è vero! Non ho fortuna! Fortuna! La misericordiosa salvatrice degli idioti Non posso certo calcolare la fortuna nelle mie equazioni, ti pare? Non sono un omeopata E' una vita intera che la deabetta si danza in corno, detective Ma ora la musica è finita No, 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 non è giusto, non è possibile Non può essere E tu non mi sconfiggerai mai Forza detective, dite lui, guarda in faccia a nessuno Io so che non sei nemmeno capace di ammazzarti Io lo farò io per te Ora controllo i meccanismi Per te Commetterai un errore? Certo che lo farai Io so che lo farai Ah Dio Smetti di non morire Non sprecare il mio tempo E' infinitamente più prezioso del tuo Ce l'hai fatto? La chiave Ora prendi la chiave Le regole sono queste E io devo seguire le regole, giusto? In fondo le ho inventate Ok, ci sei quasi Quale vetrina, dolce gattina? Dolce gattina Ed eccoci qua Basta, fermati Congratulazioni Cato Cato Ci sei